Stiamo assistendo a un accoppiamento. Queste due farfalle appartengono al genere Idea. Sono farfalle filippine, velenose, il colore bianco e nero in quelle località indica proprio che l'animale è protetto da sostanze tossiche che assimila durante la fase larvale. L'accoppiamento dura qualche ora, in alcune specie può durare addirittura una settimana, considerando poi che vivono solo al massimo 2 o 3 settimane, potete capire che percentuale considerevole di vita adulta viene dedicata appunto all'accoppiamento e alla fecondazione. Durante l'accoppiamento il maschio passa gli spermatozoi alla femmina, ma le uova non vengono fecondate in quel momento. La femmina trattiene gli spermatozoi in una particolare sacca all'interno del corpo e li utilizza solamente al momento della deposizione. In poche parole, ogni uovo viene fecondato nel momento in cui viene attaccato alla foglia. Questo serve per evitare che il bruco nasca prematuramente all'interno del corpo della madre.